Il monumentale Codice Pandolfesco, scritto nel XIV secolo, si apre con il testamento di Malatesta da Verucchio, il Mastin Vecchio, che Dante ricorda nel 27esimo canto, nella profondità dell'Inferno. Tra gli eredi designati, anche la nipote Concordia, figlia dei defunti Gianciotto e Francesca, una labile traccia documentaria dell'esistenza della donna entrata nel mito come Francesca da Rimini.